Ripetiamo insieme: mio padre è polipo di Corinto, mia madre è nera, io ho sempre vissuto a Corinto, un giorno, ripetiamo, mio padre è polipo di Corinto, io ho sempre vissuto a Corinto, mio padre è polipo di Corinto, aiutatemi ad andare fuori tempo. Mio padre è polipo di Corinto, mia madre è nera, io ho sempre vissuto a Corinto, ok, basta così. E ride alle cicatrici che mai non conobbe ferita piano, che luce rompe da quella finestra lassù là e l'oriente Desdemona il sole, leva il sole bello a cancellare la gelosa luna sbiancata, livida di rancore, perché tu per stare sua sei bella molto più di lei. Non farle più d'ancella, che tanto il suo manto di vestale si è fatto livido, consunto, non lo portano più che le pazze, spegni il cellulare, e non lo portano più che le pazze, buttalo via, parla, parla ancora, angelo di splendore, io risponderò come corro, corro! Corro troppo? Corro troppo? Rinzi da capo? Ride alle cicatrici, chi mai non conobbe ferita, piano, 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 che luce irrompe da quella finestra lassù, là è l'oriente del demone al sole, levati sole bello a cancellare la gelosa luna sbiancata, livida di rancore, perché tu, vestale sua, sei bella molto più di lei. Non farle più d'ancella, che tanto il suo manto di vestale si è fatto livido e consunto, e non lo portano più che le pazze, buttalo via. Parla, parla ancora, angelo di splendore, io risponderò come corro. Due delle stelle più vive di tutto il firmamento hanno pregato i suoi occhi di brillare nel cielo e nelle loro orbite. Allora se nel cielo fossero i suoi occhi e le stelle nel suo viso, il suo volto farebbe impallidire la notte e illuminerebbe totalmente il cielo, così gli uccelli, credendo finita la notte, tutti insieme si metterebbero a cantare. Vedi come appoggia il guanto su quella guancia. Potessi essere io quel guanto per carpirne la carezza. Desdemona, Desdemona, tu sei la donna più triste e ferita che io conosco. Una luce spensierata circonda l'oscurità di quanto di più bello riposa in te, attendendo il risveglio. Tu sei Desdemona, la mia sola ossessione, e io neanche un testimone attendibile della mia cecità. Otello, Otello, perché non sei qui, Otello, qui accanto a me, a dormire con me sotto queste lenzuola? Rinnega tuo padre, rifiuta il tuo nome, maledici la tua posizione. Forzianissimo, amore mio, sì. Organizziamo un viaggio, Otello, un viaggio nella Manchester del Joy Division. Sì, saliamo su quei treni scassati dove le cabine puzzano di piscio e i gessi sono lerci e falsi come la vita. Tu vestito come cazzo di pare e io vestita come per andare a ballare. Dannatamente belli, maledettamente invidiati, seri, spensierati. Parliamo di tutto, cose serie, stupidaggini, uno zaino pieno di alcolici del supermercato, tabacco peggiore, pieno di additivi. Accarezziamoci la carne, amore mio, partiamo. Defecheremo insieme sulla carta dal giornale. Sì. Lisceremo sul lato destro del binario. Faremo lavoro tutto il giorno, tutti i giorni, mai sazi l'uno dell'altro. E tu avrai la licenza di venirmi dentro. Vieni, amore mio, dammi la mano, partiamo, puntiamo la pistola in faccia a un membro della gioventù razzista. Facciamogli vedere come ci si bacia con la lingua, insegniamogli a scovare anche quando fa freddo e non c'è nemmeno più tempo per respirare, siamo senza coperte, il riscaldamento è andato a puttane, ora io e te a malapena ci sopportiamo. E tra di noi è già tutto finito, il tempo di conoscerci e l'amore c'è già diventato insopportabile. Ed è in serate come queste che bisogna fare l'amore, non quando si va d'amore d'accordo, così sono buoni tutti, ma io e te siamo un caso a parte e la scienza ci studia perché vorrebbe capire. Vieni, amore mio, dammi la mano, partiamo solo insieme, io e te, i nostri corpi sudati, benedetti dal vomito e la licenza di venirmi dentro, avere sempre vent'anni, vent'anni per sempre. Per sempre i tuoi occhi osservano i tuoi occhi, custodire, accudire i tuoi occhi, occhi tuoi Desdemona, occhi tuoi più che sufficienti a interpretare la parte di occhi che fanno da scudo o sembianza di velo ad uno sguardo ammiratore. Un amore taciuto strappa il battito al cuore, lasciando il indolo al perdagli di un folle. Possiede l'indignazione del brigantaggio, sollecita uno spudorato amplesso che disonora la domenica. È un respiro palmo a palmo con milioni di vite, immediato, come qualcosa che accade perché deve accadere. Un amore taciuto è più vicino al cielo del cielo stesso, che danza sempre distrattamente dall'altra parte. Ma un amore taciuto, Otello, non potrà mai essere del tutto taciuto, altrimenti sarebbe un amore perfetto. Perfetto, Desdemona, sì. Vorrei giurarti amore eterno, Desdemona. Ogni volta che le mie carni penetrano le tue carni, vorrei giurarti amore eterno, Desdemona. Ansioso da alleviare ogni singola pena dei tuoi sudici inferni scanditi lentamente dal battito d'orologio posto in cima alla torre delle tue torture. Vorrei giurarti amore eterno, Desdemona, amore eterno. E sentire il silenzio delle tue gravidanze usurpato dal latrato dei tuoi amanti in catene. Vorrei giurarti amore eterno, Desdemona. Lavare a mano le lenzuola bagnate utilizzate dalle tue ancelle per cancellare colpevoli tracce di pasti frugali già masticati da bocche squartate, disconosciuti. Vorrei giurarti amore eterno, Desdemona.
sbalzando nel fango, osservando così l'amore secondo la prospettiva del tempo. Divorarti, Otello, senza emettere gemiti, ad ogni beffardo stropicciare di carne, tra gli effluvi maleodoranti di quel ghetto impalpabile dove le favole non hanno finale, né titolo, né corpo, né colore. Il passo obbligatorio verso di me sarà sempre un passo di lato, ricordatelo, un salto nel vuoto, dove afferrarmi la gola con labbra screanzate ed audaci soltanto per sentirne il brivido pulsare sotto la lingua, terminando così i propri giorni ad osservare il sole da dietro le sbarre. Da dietro le sbarre, Desdemona, eccomi, sono qui! Otello? Il mio orecchio non ha ancora bevuto 100 parole della tua voce, ma già ne riconosce il suono. Sei tu, Otello, l'amore mio. Vattene via, ti supplico, vattene via, fallo adesso finché sei in tempo. Se scopriamo chi siamo, il nostro amore sarà pietra tombale, infame luogo di morte. Infame luogo di morte, sulle ali leggere d'amore ha scavalcato questi muri. Amore se ne sbatte degli ostacoli di pietra, amore non teme ostacoli di pietra. Amore è fatto così, amore ardimentoso e pronto. Me ne sbatte i coglioni della vita, della morte, Desdemona, mi interessi tu. Annullarmi di te, non me ne fotte più un cazzo di me. Stando cercando potremmo morire. C'è più pericolo nel tuo volto che nella morte stessa. Quando mi guardi in quel modo sei la donna più bella di sempre. Ecco, rimani così, Desdemona, imprendibile, inafferrabile, come lo è il desiderio. Ricordo ancora la prima volta che ti ho visto. A quella festa a casa di mio padre Barbanzio. È stato fortissimo, tu eri fortissimo, eri immenso. Un vuoto d'aria, con tutto quello che non ci siamo detti. Otello, devi essere strano quando dormi. Con gli occhi chiusi, il battito rallentato, il respiro calmo, e le gatte a vegliare su di te. Desdemona, Desdemona, credimi, il mio pensiero per te è unico. Io ti credo, amore mio, ma credo anche che alcune cose siano così fragili da non resistere al calo termico, o all'innalzamento termico. In ogni caso mi piacciono, mi piaci tu in qualche modo che non capisco, non me lo spiego, ma non fa niente. Mi piace andare con te alla scoperta delle nostre paure. Ogni tanto facciamo i grandi, ogni tanto facciamo i belli e dannati, ogni tanto i puri. I puri, sì, Desdemona, sappilo tesoro, io e te faremo l'amore. Anche se siamo distanti, io e te faremo l'amore. Faremo l'amore piuttosto spesso, lo faremo con le braccia conserte, faremo l'amore tacendo l'amore, faremo l'amore col bavaglio alla bocca, faremo l'amore con le mani legate, faremo l'amore tra noi anche quando saremo a letto con altri. Faremo l'amore cantando con la pistola puntata alla tempia, le nostre canzoni di mille battaglie, le note di sottofondo ai nostri sogni derisi. Io e te faremo l'amore Desdemona, ansimando davanti alle bestie come domatori in un circo. Faremo l'amore come signorine per bene, Desdemona. Faremo l'amore, mangiatene tutti, Desdemona. Faremo l'amore, lasciateci in pace. Oggi non c'è il sole, ma io e te faremo l'amore. E nessun sole dovrà più disturbarsi a sorgere, nessun dio dovrà più permetterci di fotterci in vita. Io e te faremo l'amore, Desdemona. E questo mi basta, ed è tutto quello che conta, anche se non conta nulla. Faremo l'amore baciandoci a lungo, vedendoci dentro, sputandoci in gola. Io e te faremo l'amore, Desdemona. E la legge avrà perso. Bello! Amore mio! Aspetto qualcosa di prepotente! Qualcosa di prepotente! Sì, sì, di prepotente! La mia vita sulla tua fedeltà! È tutto qui quello che hai escogitato, lo scuotiliare! È tutto qui! Ma c'è una pantera che mi incalza! Desdemona, sta zitta! Un giorno forse me ne verrà morto! Basta, sta zitta! La sua povera città ha incendiato le foreste, si aggira, più superba del sole! Ti ho detto di stare zitta! Curioso e tacito, scivola quel passo, sempre avanzando alle mie spalle. Dallo sparuto avete gracchiano strage di corpi, la caccia è aperta, la trappola è scattata. Scorticata tra i rovini trascino, spossata nella caduta del meriggio lungo la rossa rete delle mie vene, quale fuoco corre, quale brama è desta, mai sazia, per lustro il paese condannata dalla mia colpa ancestrale, grido sangue, che si versi sangue, carne esige lo scorcio della mia bocca, sono rossura i miei baci, ogni mia carezza è un rovo, fato funesto consumo il mio appetito, nella mia scia di felino spietato giacciono amanti di laniati assi, non c'è anima viva o morta che tenga il mio passo, i miei sogni sono un agguato, gli artigli guastano la carne di chi amo, il dolore mi cattura, ciò che mi circonda va a fuoco, scaglio il mio cuore nel cesso per sbarrare il passo, tu mi mangi ancora e il tuo disperato bisogno di me grida cibo, io pretendo il tuo assoluto sacrificio, la mia voce ti insegna, ti ipnotizza, liberati di me. Liberati di me, ho il seno caduto nella cenere, fuggo da me stessa, da un tale assalto di furore, entro nella tortura delle mie torture, apro la porta sul vuoto dell'oscura colpa, sprango la porta, tutte le porte, sprango, sangue corre, mi rimbomba
Abbiamo finito. Oh! Oh! Bravi! Bravi!